Tutti i nostri telespettatori, ben ritrovati, benvenuti a questo spazio di anteprima della puntata di TV7 Match di questo venerdì 11 giugno. Buonasera Ermanno. Buonasera. Allora, cosa abbiamo messo in cantiere questa sera per i nostri telespettatori? È una bella domanda, eh? Camillo Benso, conte di Cavour. Cioè un personaggio che ha fatto l'Italia, ha partecipato alla costruzione dell'Italia, ma soprattutto per l'epoca rimane un rivoluzionario. Cioè il pensiero politico dell'epoca è totalmente diverso, diciamo, per quelli che detengono il potere. Lui naturalmente si avvicina molto di più a quello che è il lato rivoluzionario politico del liberalismo, che era già un concepire la vita in maniera diversa e contraria a quello che invece è stato tutto il periodo precedente. Quindi partecipò e fece grandi cose, ma fece anche grandi sbagli. E soprattutto fu un po' originale nell'interpretare la sua attività partecipando a determinate guerre, opponendosi ad altre, insomma una cosa abbastanza complessa. Non è molto, diciamo, lineare il comportamento di Camillo Benso, conte di Cavour. Di questo insomma cercheremo di dipanare la matassa e parleremo anche, torneremo a occuparci anche dei truffati delle banche, lo faremo nella seconda parte della trasmissione per parlare del fondo indennizzo risparmiatori e anche dei dibattimenti, dei processi che sono in corso. Adesso andiamo un attimo. Che non finiscono mai, quindi c'è il pericolo che ci sia una prescrizione. Quindi diciamo che quelli che sono stati truffati e anche parzialmente poco, diciamo, rimborsati non abbiano nemmeno la soddisfazione di vedere condannate le persone che hanno truffato, che hanno creato una truffa di migliaia, centinaia di miliardi. Certo. Certo. Bene, di questo parleremo questa sera, adesso un breve break pubblicitario e poi sigla e poi inizieremo la nostra trasmissione tra poco.